Estasi Ho bruciato le emozioni nel falò dei ricordi e sono rimasto vuoto in espresso e allora sono corso da te per rigenerarmi respirare il tuo alito vitale e prospero e sono rinato ho ricominciato a vivere correre giocare ed urlare tra gli alberi fitti guardare quei fiocchi di nuvola stampati in un cielo terribilmente azzurro implacabile quando lo guardi sai che esiste un essere più evoluto e sapiente così ti calmi e riparti dal tuo cuore inizi ad amare continui a sognare inizi ad amare continui a fare